Aaaaaaaaaaah! Fun! Numbers! Ehi! Ehi là! C'è qualcuno qui! Nessuno! Nessuno! Oh! Domando scusa! Buongiorno signora Eleanor! Oh! Buongiorno a te Zail! Sa se per caso Elva è sveglia! Penso stia ancora dormendo! Vuoi che vada a svegliarla? Non sta dormendo mamma! Oh? Ciao Elva! Come ti va la vita? Buongiorno a te Zail! Ho trovato qualcosa di eccezionale nella foresta d'est! Ti va di dare un'occhiata? Oh ma certo che sì! Sì! Allora! Dove andrete voi due questa volta? Non ne sono molto sicuro! Ma spero in cerca di avventura! Ci vediamo più tardi mamma! Fate attenzione là fuori! Questo è un tronco davvero enorme! Sarà accaduto durante una delle tempeste di questi giorni eh! Non pensi anche tu? Ehi! Aspetta! Fermati! Cosa c'è che non va Elva? Non sei mai stata su questa riva finora! O almeno io non di sicuro! Dovremmo esplorarla! Non pensi anche tu? Va bene! Cos'è che stiamo cercando esattamente qui? Niente in particolare! Ma è molto strano! È come se ci fosse un odore familiare nell'aria! Ciò nonostante, forse è il caso di tornare indietro! Ora come ora siamo già parecchio lontani da casa! Già, ma... Zane? Ma quello! Fermo! Zane, aspettami! Va! Zane. Zane! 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 Ma... Questo è... Wow! Guarda questo posto! Ah, non va affatto bene! Mamma dice sempre di stare lontani dalle rovine! Dice che sono pericolose! Molto, molto pericolose! Dovremmo andarcene da qui! Giusto! Solo un'occhiettina in giro nel caso il coniglio fosse venuto qui, ok? Giuro che ci metteremo davvero poco! Puoi anche non venire se non te la senti! Fammi il piacere! Come se potessi sopravvivere 5 minuti senza di me! Ehm... Penso si sienes costo qui! Wow! Ma... Ehm... Z-Z-Zail! Guarda lassù! Eh? Che mi venga un colpo! Abbiamo delle visite quest'oggi! Ciao ragazzi! Se il video vi è piaciuto come al solito mettete un bel policiazzo su! E ora passiamo ai salumi! Allora, io ci tenevo a salutare Leo Xeno! Ciao Leo! Se vuoi il mio bong è qui! Ehi Sherlock! Sei proprio un coglione! Io ci tenevo tanto a salutare Xdevelor! Ciao!